Sto rubando la mia moto in questo momento. Ma vaffanculo, vaffanculo. C'è la polizia, ci hanno avvisato che c'era la polizia, da quello che ho capito, c'era la polizia? Siamo a terra, siamo! Oh, caccone in curva, non guardare il caccone, Valentino, gira! Patrizia! Larg, tu lo fai davanti, ma! Patrizia! Un bacio raga, alla prossima! Ragazzuoli, stamattina, da come avete capito anche dal titolo, sì, vi racconterò che cosa è successo. Ma la smettete? La smettete? Fammi vedere che cosa hai imparato! Vi racconterò. Vai. Guardatelo. Vi racconterò cosa è successo con la mia R1. Tutta questa situazione che volevo non accadesse. Naturalmente testeremo la X4, che voi non vedete adesso in questo momento, ma è dietro, cioè è la cam che sta facendo queste riprese. X4 Air. Era un bel po' che non la prendevo. È morta la batteria, ne ho approfittato, ho messo batteria a litio. Infatti sono super chill con il quadro acceso e non arranca minimamente. Che bello raga, la batteria a litio. Finalmente non avrò più il pensiero di rimanere a piedi quando fa quel ca. Finalmente potrò guidare un po'. Se mi manubrio sempre lesionato. Sì raga, non lo cambio perché sto aspettando per fare delle cose. E comunque sì raga, avete capito bene, X4 Air. Perché hanno rifatto una nuova X4? E hanno reso questa cam molto più accessibile a tutti. Editing più veloce grazie alla loro app e all'intelligenza artificiale. Cam ultra leggera, molto più piccola, ma dopo ve la faccio vedere nel dettaglio. È una nanetta, pesa solo 165 grammi. Molto ma molto più leggera, più tascabile perché il design è un po' accorciato. È una risoluzione assurda. Un'altra rivoluzione della X4 Air, oltre ad essere economica, leggerissima, tascabile, oltre ad avere l'8K e a riprendere anche meglio rispetto alla X4 in scarse condizioni di luminosità, la cosa più bella è che ha il kit lenti riparabile. Oltre ad essere resistenti, non sono resistenti come la X5, ma hanno la loro resistenza, si possono riparare in 2 secondi. Basta rotture di cacchio che dobbiamo mandare le gambe indietro e farcele cambiare in assistenza. Sostanzialmente raga, tra la X4 Air e la X5 cambia semplicemente un po' di professionalità. Per i primi passi, diciamo così, la X4 Air è perfetta. Ma lo so che non siete qua per sentirvi parlare solo della ISA 360 X4, ma volete sapere che cosa è successo nello specifico il giorno dell'incidente. Allora, diciamo che questa moto, ho messo queste carene, ne ho goduto solo per 2 giorni, perché subito dopo aver montato le carene abbiamo fatto il video di presentazione. Il giorno dopo prendo la moto, andiamo a fare un giretto tutti quanti insieme con i ragazzi, ci fermiamo a Mergellina come nostro solito e adesso vi lascio un po' di clip. Eh sì, ma arrivate a Casert, che si parla, non è? Siamo a Casert. Dove cazzo stiamo? Non lo so. Quanto mi mancava con le gomme buone. Madonna mia. È un'altra moto raga. È un'altra moto RS11 tutta la vita. Che pazzi. Andiamo. Siamo fusi. Siamo una banda di fusi. Oramai non so, c'è quello è stupido. Sangue gli va molte da passo. Oh, che bella l'R1. Vediamo in culo, vedi? A me sa qui. Ero più contento che si sfumava una plastica, porca maro. Cariche di titania.
colore il giallo delle mutande. Sì, mi sono cagato sotto quando è passato. Oh! Wow! Fra, mo c'è un facceremo, fra! Legalizzato dallo Stato, Gio, quanto vuoi fare? Tutti i giorni. Guardate come t'ho già visto. Porco giù. Oh, ma ci calmiamo un po', dai! È bello, fra, sulla tavola, vero, vero. What the fuck, bro? What the fuck, bro? What the fuck, bro? Ho fatto un po' di burnout con la gomma nuova, sono un coglione, sì. Infatti questo ho detto sono un coglione. 1 minute 37 seconds later. Ma ci mangiate i gom. Sono tutto strunzo su. Pure io. Sì, ma ci scordate. Qua subito esce fumo, Date la vestire stivali di lavoro, Sì, mi sono dimenticato. Quanto mi mancava! Sì! Che bello! Come i drogati, raga! Qualcuno mi dà la sigaretta. Questo mi sveglia un po', una sigaretta poi. Ieri finalmente dopo i punti e l'operazione che ho avuto al fondo schiena ho guidato finalmente, cioè dopo i punti, dopo averli ridotti per provare la macchina eccetera. Paola bassa. Porca. Dopo 1 mese e 20 giorni finalmente sono ritornato in sella senza dolori, ho impennato di nuovo, stavo guidando il CB, il 125 in accademia, nulla di che, ma avevo gli occhi sbarrati, un drogato in astinenza. Qualcuno mi dà la sigaretta. Quanto mi è mancato! Ma no, che adrenalina, mi era mancato troppo! Raga, una cosa che ho notato è che essendo più leggera anche le vibrazioni, in tanti mi dite Vale, ma come ti fidi di mettere 500 euro di cam sopra un bastoncino? A parte che non ho mai, e dico mai avuto problemi con questi bastoni, a meno che non li ho maltrattati veramente tanto. Questo palo, questo mi piace, questo palo. Oh, le campane! Ma è Salvatore. La mattina direzione Robby Tour. A Robby Tour stai andando e facciamo strada insieme. Tu c'hai la targa e io no. Ma tutti e due ci saremmo divertiti. Lui non ce l'ha ancora nemmeno mappata, quindi avremmo potuto fare. Sei da sola, si può dire. Poi uno sbaglia a parlare. Leviamo il telefono, grazie, che belli, vedi? Guarda, si è reso conto che aveva il telefono in mano. Questo ha la targa coperta con i fazzolettini del bar. Amico, ma non so quanto sia affidabile questa cosa. Tecnologia! Li stai già perdendo, amico. Si vedrà la tua targa. Sì, si vedrà. Ma no, ma è troppo comico vederlo con quei fazzolettini lì sopra. Siamo dei criminali, raga, noi motociclisti siamo dei criminali. Dai, siamo partiti da soli e avremo anche compagnia. Questo è il bello delle moto, raga. Già siamo in 5, ma andiamo lì e diventeremo 30. I fogliettini li stai perdendo. Il BY si legge. Non è tanto efficace. Signore con la Vespia, ci salutia. Oh, ma ci stiamo beccando con un gruppo di arleisti! Amici arleisti! Che figata! No, mi sento in Sons of Anarchy. Dove ho lasciato la mia Glock? What? C'ha la musica lì davanti! Che figata! Grande! Che bello! C'è la polizia, ci hanno avvisato che c'era la polizia, da quello che ho capito. C'era la polizia? Hanno fatto così, c'era la polizia. E perché hai ancora la targa chiusa? Ora iniziamo a fare queste 2 curvette che abbiamo pure le ruote calde adesso un poco. Quanto mi era
mancato, raga. Che bello. E sto esagerando anche un po' col semimanubrio così, però non sto staccando. No, che bello lui con la minimoto. Madonna! Ho perso le speranze che venivi. No, sì, ce l'ho fatta. Signora, mi pare sentire in imbarazzo però così. Subito lo dobbiamo fare. Ma Valentino, sei Dio sonnifero la notte quando sempre due via. Dritto il telefono, perché è storto? Tutti i genitori avete su vizio. La foto viene bella anche dritto. Una con voi, dai. Grande. E allora raga, usciamo da questo buco perché sennò siamo troppo incastrati. Aspetta questo momento tutto. Ora me lo levo. Ma se non mi danno il tempo nemmeno di togliermelo, che volere da me, signore? Io mi dovevo spogliare. Mamma mia, via l'arroganza. Basta perché le valvole costano. Fate una cosa con mia cugina. Patrizia! Patrizia! Patrizia, vieni qua perché sennò non si leva più dalle orecchie. Vieni, Patrizia. Aspettate ragazzi che Patrizia deve farsi. Patrizia. Valentino, troppo bella dal vivo sta moto. Bellissima. È un po' maltrattata. Sale. Terra. È bellissimo. Tanto voi sarete su YouTube perché io sto riprendendo tutto. Dai, alla grande. Sali un attimo in moto, attenzione. Vai, sali. Vede qua, mamma, no? Valentino, dove vai l'Abruzzo? No, Enzo, andiamo a Castel di Sangro, facciamo un po' meno strada, per le 4-5 rientriamo. Un bacio raga, alla prossima! Ci hanno assalito, amore. Io veramente sono stati 10 minuti di ansia, panico, non ho capito niente. Nel frattempo io ho lasciato la X4 a riprendere tutto. Durata batteria raga non è la stessa della X5, leggermente in meno. Non l'ho nemmeno mai caricata da quando l'ho aperta. Cioè io ve la sto presentando in anteprima. Infatti fortunatamente poche persone la conoscono. Hanno detto ma che cos'è questa Ista? Infatti vi ho detto ragazzi, ve la state spoilerando in anteprima. Quando arriva? Questa? No, questa è limitata. Limitata. È vero, è vero. Video. 180 massimo. Sì, Valentino, tengo 13 anni, senza padella sono troppo di assai. E sei pure senza casco. Cavolaccio ci va. Mannaggia capa vostra, mannaggia, mettiti il casco almeno. Il motorino non è il tuo. Ah, però mettitelo. Cioè, fatelo dare da qualcuno se devi camminare col motorino. Ma comunque è fatta proprio bella sta moto. Mi piace? Ma soprattutto lo scarico. Lo scarico rende tanto. Mi fai passare che... Perché non riesci più a tornare indietro. Vai. Dai che uno, che bei quei cerchi ragazzi, che belli quei cerchi veramente. Hai visto quei cerchi? Belli proprio sì. Oh, mi penso che dove amici di Quarto Napoli. Quarto Napoli. Sono dove amici di Quarto. Un bacio ai ragazzi di Quarto. Oh, l'hai presa col mio link questa? Non ti credo. Bugiardo, non ti credo. Raga, approfittate neanche voi. Il link in descrizione come sempre, sia della X4 che vi stiamo presentando adesso, che di tutte le gammaista. Vi ricordo che quando ci sono gli sconti ci sono i kit moto omaggio, non potete non approfittarne. Era spenta la telecamera. No! Era spenta. Salutate adesso. Ciao! Dai, lo stesso mi metto nel video. Un bacio, metti il casco tu se vai in moto. No, siamo a Napoli! Come guidare a Napoli? Ma devi mettere sempre il casco. Un bacione. Ciao! Mettete il casco ragazzi, mettete il casco. Non è tanto difficile, E non fa niente se si scombinano i capelli, siete fighi lo stesso. Allora, uno. La plastica. Là. Ma non davvero stesso. Questo. Ma la forza Ma tu guarda. Ma non è che dici tu che è fatto prima, guarda. Cioè lo vedi qua che è fatto mo, non è che dici tu è fatto prima, guarda. Guarda, lo sta ancora asfaltando, guarda, tengo video, sto facendo video, ti solo hanno asfalto mo, sta partendo pure oggi. Guarda qua, mi è bucato carter. Guarda, sei bucato carter, porco giudo, sei bucato carter, porco giudo. Ha già partito fra 3 giorni, mannaggia. Guaglio no, guaglio sei schiattato carterra sotto. Uno scarico. Lo giuro a me non mi interessa. Prima, ma non sono tipo, me ne fotto. Tu contento.
Eri più contento che ci scemi nel mare della grida, ma... No, oggi accettiamo 4 trizzi, come facciamo sta motocicletta per due, cioè. Siamo gridi. Guarda le medita pulite, guarda le ora. Spiccio motore che mica ci va a plancietta. Io spero che sia solo il carter esterno. No, il porcellone però dietro no. Il porcellone come no? Amo, si è scappato. Si è scappato il porcellone. Guarda, gridi. Nuova, la motocicletta è nuova. Lavoro, guarda, la puoi guardare, guarda come sta. Cioè, guarda qua, questo si è piegato perché sta ammaccato qua, lo puoi vedere tu che si è abboccato, guarda. La motocicletta è nuova. Sei scattato parte, la gente si è buffata in terra. Lo scarico in Italia sta 3.000 euro, si scarica. Lascia stare, io ho detto lo scarico non mi interessa, ci lavoro, lo scarico lo faccio cambiare. Però sei sfornato a rete forcellone perché è caruto. Su graffi, vai giù, ma su graffi non fa una motocicletta importante. E la motocicletta era come sta così è caruto in terra, pom. Guarda sto buco in terra, te lo faccio aprire. Guarda, qua sta il buco a... Raga, comunque, ritornando al video dell'incidente, da come avete visto io ero molto ma molto arrabbiato. Più che altro perché lo sapete ormai in 5 anni quante volte mi hanno fatto danni alle moto. No, fra, l'R1, fra! E poi me li sono dovuti ripagare da solo. Pensavo fosse di nuovo la stessa situazione, anche perché la ragazza all'inizio, essendosi messa subito sulla difensiva, mi ha spaventato perché ho detto ok, qui sarà un'altra trastola, saranno altre rotture di scatole. Io, da come ho detto, delle plastiche me ne importava magari meno perché non erano quelle originali, però il carter aveva forato la guarnizione, il carter si è rovinato, il semimanubrio è ancora lesionato con la leva e con il bilanciere, ma è l'ultimo dei problemi. Abbiamo ancora tutto fuori asse, le pedane, lo scarico, il forcellone. Quindi la ragazza subito si è messa a disposizione, ha detto guarda, se si trattavano di poche centinaia di euro ti riparavo la moto, ma a questo punto andiamo per vie legali. Super disponibilissimo anche il padre, li ho raggiunti al Secondigliano nella pizzeria, abbiamo firmato il CID, tutto bene. Dopo 4 giorni miracolosamente vengo contattato dall'assicurazione, dovevo partire, quindi non ero a Napoli. Sono ritornato, sono andato subito a fare la perizia e raga, il perito era raw a tutti i danni. Nel caso ve lo faccio sapere se sarò stato liquidato e come sono andate le cose, ma per il momento la liquidatrice mi vuole risarcire di nemmeno 1.000.000 di euro. Col cazzo, con un semimanubrio lesionato già solo per smontare l'anteriore e mettere di nuovo in asse le piastre, quanto ci vuole di manodopera? 350 euro già spesi e non ho riparato il carter, quindi dovrò riparare il carter, quindi un altro cambio d'olio. Comunque sicuramente non è 1.000.000 di euro i danni, lasciando stare un kit carene che si è rovinato sul lato destro, quindi di conseguenza altre rotture di cazzo. 2.900 euro di scarico in titanio e ben 5.000 e passa di forcellone che sì, si può riverniciare, diciamo risistemare, ma non sarà mai originale perché devo avere il pezzo riparato, deve essere sostituzione. Non lo voglio in sostituzione, sicuramente non voglio 6.000 euro, ma porca troia, non mi dare 1.000 euro di danni perché solo lo scarico ne costa 2.900, è già legato le fatture, ti ho legato tutto, quindi quello è il punto. Comunque alla fine la moto, da come potete vedere, è stato anche abbastanza comico, vi lascio a come l'abbiamo dovuta riportare a casa, dato che i carri attrezzi c'erano ma era tardi, avremmo dovuto aspettare 3 ore, un bordello di pazzi. Oh, ma gente su casa solo viaggio. Mannaggia, come si mettono in marcia con passo? Vai giù, che palle, ma ti capite un po', mannaggia. Poi dici perché bestemmi, Valentì? Perché il porco Giuda meno male che ho cambiato le carene, meno male, porco oh Toto, però vacca allarga Toto, mi fai davanti ma allarga. Guarda qua uno che deve fare. Ma che stai rubando la R1? Cammino, va! Mannaggia voi! Tutto di me in porta, tranne che fa il video, vaffanculo, ce lo fanno lo stesso! Era meglio che non succedeva! Oh, la stai portando da spenta, però! Almeno stai provando la ciclistica! Ma non ti preoccupare, fosse, va, Totò, va! Sto rubando la mia moto in questo momento! Oh, qua, gira qua, Tore, qua!
Paro cazzo, perché sgommate? Spingi, spingi! A voi, che li scemi, povero scarico di MT Race. Povero forcellone, il mio carte. Mannaggia butta, il semimanubrio. Ma che cazzo. Però dopo si c'è, ero più contento che si sfumava una plastica, porca guarda che su scarico, tu. Scarichi di Titania. Si stavano sciattando, porco Giuda, va giù. Si è lanciato, aveva sbagliato il ragazzo con la moto. Qua frate ho risalvato, non mi preoccupate, tranquillo. Qua se non avessi bussato a quello col Ducati, bam, in pieno, va giù, in pieno. Porco Giuda, fra col Ducati sei un po' distratto. Sì, è già il secondo che rischia di tagliarti la strada. Il primo avevi torto tu, qui avevi ragione, ma sti cazzi la ragione, questo ti entrava nella gamba. No, ho preso il Velox a 70. Quant'è il limite qua? Perché mettete i Velox e non segnalate la velocità? Velox cazzo, non l'ha visto, porca troia. L'ho preso, questo l'ho preso sicuro, stava a 80. La spigno Saturnia, dove cazzo stiamo? Vaffanculo. No, mi arriva, questo mi arriverà, porco Giuda, che palle. Devo mettere il portatarga regolabile anche io, basta. Sono stancato di essere così illegale. No, vieni di qua, che è meglio. Vieni direttamente nella mia corsia, che dici? La gente non sta bene, voglio in curva piena, con la macchina che veniva di faccia, porco. Non è che tu dici con la macchina che veniva di faccia. E meno male che andiamo piano, meno male. Ah, quanto mi mancava. Vabbè, devo stare qua, raga, se capito, qua la gente guida nell'altra corsia. Ma no, quanto mi sono divertito, mi mancava troppo, mi mancava. Bellissimo. Aia. Si sei fatto una schiata. In curva? Sì. Sì, no, fai. No, come no? Te ne veggevi, voglio non prendere la moto un mese e mezzo, scusate. Un'ora di curvette ci aspettano? Brutte curve strette? Oh, che bella! La strada è un po' umidiccia. Però si fa lo stesso, dai. Che figata, raga, ci volevano proprio le curve. Oh, tutti su una ruota se ne vanno? Che banda di matti, però questo con questa motina qua che fa questi sorpassi, pazzo. Lui che gratta le pedane, che grande! Stai grattando le pedane, stai grattando! Che grande, bellissimo! Non so che strada ci stia facendo fare, il navigatore sta andando al manicomio, aumenta sempre di più però. Vabbè, l'importante è che siano tutte curve percorribili, basta che ci divertiamo. Abbiamo pure modo di testare un po' la X4 tra ombra e sole, quindi vediamo anche un po' come si comporta con questi cambi di luce. Oh, brutta questa, voglio brutta, umida. Tutti a fare l'aperitivo domenicale nel paesino, ma quanto è bello sto paesino, non ci sono mai stato, penso. Ma che modo è che fa sto rumore? Pam. Che cazzo, porca troia. Ma è bordello! Non può decelerare. Anche se questa mi tenta troppo. Ah, che bello. Raga, vi siete persi un po' di belle curve, le prime belle curve. Ho scannato un poco, un po' di adrenalina mi mancava troppo. E si era spenta la gamma. Adesso abbiamo un po' di curve belle anche qua. Almeno vi faccio recuperare un po'. Ah, sì. Ah, che bella, che bello.
Che bello! Eccole! Stretta a destra, stretta a destra! C'è lo scarico che gratta, vaffanculo, non mi interessa, tanto ormai me l'ha rovinato quella. Madò, che bello raga, che bello! Staccate belle qua, si vede la terra. Oh, ero a terra in quella curva. Buona R1, si vuole alzare raga, è riuscita, ma c'è l'antimpennata. Che bello, madò raga, mi sto consolando. Che cazzo di curve. Siamo a terra, siamo! Il BMW vuole tirare con noi sul passo, vai, vai! Round 1. Fight! Che spettacolo! Madò raga, che spettacolo! Cacca in curva, boh! Che caccone quello, era un caccone quello! Oh, caccone in curva, non guardare il caccone Valentino, gira! La cagarella! No! No! Che colori raga, che colori, madonna mia! Gas, adrenalina e di domenica! Questi colori, l'R1 che ricanta dopo 1 mese e mezzo! Ma cosa vuoi di più dalla vita? Che adrenalina! Un Harley avanti che gratta le pedane senza senso! Non stop il ragazzo! Non ha paura! Non ha paura! Con il piede da fuori, gratta le pedane! Che grande! E finisce un po' di adrenalina, abbiamo beccato un po' di traffico. No, non ce la faccio. Fermiamo qui, non ce la faccio più, basta. Cacca, macchina. No, bella, dove stai facendo inversione? In curva? Quella sta facendo inversione in curva, quella sciorella della No, che figata, raga. Fatemi andare bene, tranquillo, perché questa è molto umida. Io non voglio lanciare la mia R1. Quindi qui io vado piano piano, faccio il bravo. Mancano 11 minuti. Scaricare un po' di adrenalina. Ah, tu sei il più forte, sei il più forte. È 300, Madonna mia! Mi sto consolando. Ma che cazzo stai facendo? È solo la ragazza che voglio divertire, ma sta a posto. Cioè, io curva cica stavo a fianco a me, ma tutto a posto. Ma quando te la sei giocata? Sei un pazzo a sorpassare quella curva! Ma vedi, hai capito chi sono? Sì, l'ho capito! Sei un pazzo! Ma non sono un pazzo, perché l'avevamo bucato? Ma era curva cieca! No, io avevo paura venisse qualcuno. Ops, ma quello era un Tudor e ce l'abbiamo preso, porca troia. Ivan, porca troia. Perché è allungato? Che spettacolo. Però. Ma guarda le curve, guarda il lago. Eccolo.
Bello, dai, è divertente, guarda, strada libera, non c'è nessuno, siamo da soli. Bello, bello veramente, passo giusto, divertente, non esagerato. Mi sto divertendo, mi mancava. Porco Giuda, quanto mi mancava. Non posso piegare tanto? Di quasi. A destra me lo mangio troppo, lo scarico è doppio. Che bella questa. Che bella. Che figata. È morto il mio telefono, morto. Scarico. Sì. Vai. Ragazzi, se non vedrete la fine di questo video è perché ci siamo persi. Porca troia, carabinieri, porca troia, carabinieri. Non ti fermare, non ti fermare! Non ti fermare, non ti fermare! Raga, la proviamo pure con l'obiettivo così a 360, posizionata sulla mentoniera. Così vediamo anche il test del sound vero e proprio. Quanto dia fastidio al vento, i vari microfoni, vabbè, c'ho anche la cover anti-vento. Si abbassa per le macchine, ma non si abbasserebbe. Non sento un cazzo a 200. Sto cazzo di vento.